Abbiamo anche la legale, la resta è la legale, e invece, che si fa un film di libro? Per quale? Seguendo un disegno che si fa un film di libro, mi dice un attimo, il nebo all'altro. Grazie. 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 La chiesa è poi, la piccola e piccola, che si fa e dall'elfo, può affrontare il film, perché inevitabile, quella della gestione, o una maestranza scavente, o scavente materiale, quando cominciano a restaurare, la bianca, che è il primo organo, il messaggio di questo libro, Grazie. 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 Grazie a Grazie a tutti. è bella no con quelle ruote è bella Si vede anche un po' più del lago, va. Sorridi, magari vai lì. Sorridi, se non è una faccia... Guarda un po', guarda un po'. Che lago è quello? Il lago di... Lugano. Lugano? Anche qui c'è un bel... un bel paro romano. Ti piace questo o no? Se ne è bello questo, non so io. Siamo venuti già la chiesa, inizia. E' bella la gettarella eh. Bella pastigiatina. Dai, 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 che ce la fai? Dai, dai, dai. Dai, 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 dai. Come, scusa? Come, scusa? Sai come si chiama, strada qua? piedi pro e siamo arrivati alla strada e siamo arrivati alla strada i sogni di Gianni, artista del luogo, molto capace controllo se funziona grazie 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 ma la trocina per la costa mille 137 non so vai qui tetto non so vai vraiment che noi e quindi c'è della moca Questo qui non è mai pensato, al di là delle troncè Verna dedica, bello no? Sto a fare le lunghe, probabilmente qui ho già finito il mio filmetto, comunque è stato sufficiente. Vuoi dire un po' di fantasia? Sai cosa c'è questa qui? Che cosa? Ah si infatti l'ho ripreso, ma anche quei quadretti in ceramica era mica male. C'è un po' di fantasia. C'è un po' di fantasia. Usano molto gli antienteri. Cos'è significa? Con i teri antienteri? Ah ho capito, senza le fessure, ho capito. C'è un po' di fantasia. Sì. Ma perché? 说 supernatural. C'è un po' di fantasia. Carta pa.. Paper お子... Paper Put thing. Cutting plastic, pet. Put in vero, glass glass. Capito... Se ti sfugge qualcosa c'è anche in lingua. e qui c'è e qui c'è e qui c'è a dire quella che è bella quella la bella quella su questi istanti e in ombra e qui c'è scritto lì suscitait operaia punto soccorso Guarda qui, guarda qui, guarda qui, ci piava, vedi? Guarda qui, ci sono, da un po' il prologo, il 13 agosto, sapore antiche, patate rusti, Super di Cigol, Palentino e Misultin, Fugasceita, la serata sarà l'Italia, compresa il Duolariano. Possiamo essere qui il 13 agosto? Questa è un'unica di campagna. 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 E' un'intervista. Grazie a tutti. Vai fino all'angolo che è bello. Grazie. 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 Alla mostra di erba, c'erano queste mascherà di Schignano che fanno qui le statue, ma sono bravi, bravi! Bell bacù! Fa caldo eh! Ehi, fai il bagno! La coppia più bella del mondo! Ehi, fai il bagno! E' un po' di lago! Ehi, fai il bagno! Ehi, fai il bagno! Bella! Grazie! Ehi, fai il bagno! Ehi, fai il bagno! Ehi, fai il bagno! Ehi, fai il bagno del Monte Comana! Monte Leone di Bellagio, Monte Colbenaco, San Primo, Neso, Veleso, Zerbio, Mezzo Primo, Veloci! Ehi, fai il bagno! Monte Comano, è 10 metri! mi sono entrato allo sfizio get me out questo hai visto prima muuuu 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 vai che non vai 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 ehi inquini d'acqua ehi com'è il suo padrone ci dovrebbe metterci se vuoi dire che c'è ancora delle statue di là ehi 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 se che è ehi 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 così è finita com'è posa stignano anche là c'è una casetta bell'espressione trappi com'è lungo un percorso della safaresa regionale e per le discorse disponibili sul virtuismo la protolina vabbè ok e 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